Così capisce che fa la cosa giusta? Porta, lascia, lascia, salito, bravo! Perfetto! Fendi, fendi, porta, porta, lascia, lascia, salito, fagli vedere quella e farla saltare un po' che così è entusiasta. Grazie! Prima fagliela mollare, prima di lanciagliela, vai! Bravo! Oh, dov'è? Cerca, cerca! Dov'è? Bravo! Porta, porta, ciavi! Bravo, ciavi!